8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 1, 2, 3, caro amico, ecco come stanno i fatti. Mia figlia vuole assolutamente sposare quel dottor Ucolo che le ha salvato la vita. Del resto gliel'avevo promesso e io mantengo sempre le mie promesse. Mi tocca bleffare e non ci sono tagliato. Non mi sembra proprio, caro vicino. Dal momento che mi stai giusto dicendo che non hai intenzione di rispettare il patto che c'era tra noi. Il 4 di picche deve sposare mio padre. Era stabilito. Sono costretto ad insistere, altrimenti... Altrimenti? Altrimenti i nostri rapporti di buon vicinato ne soffriranno. E il mio povero ragazzo ne avrà il cuore spezzato. Senza contare che tutto è pronto per le nozze. Gli abiti, il banchetto, gli invitati, i suonatori. Secondo te che dobbiamo fare di tutto questo, caro vicino? Insomma, quante storie per quattro carte in tavola. Fate un pranzetto, che ne so, un picnic. Poi quattro salti fra amici e alla fine ognuno a casa sua. Ora io vi saluto. Urgenti affari di Stato che attendono la mia regale decisione. Uffa, adesso mi tocca anche barare. No, caro mio. Troppo facile. Non si lascia una partita a metà. E quello che si comincia si porta a termine. Sono costretto ad insistere. Uffa, che scocciatore che sei. Sai cosa intendo fare? Guerra. Potessi perdere tutte le mie picche. Potessero scoppiare tutti i tuoi ridicoli cuori, ti dichiaro guerra e che non te ne parli più. Sappi, però, che l'avrai voluto tu. E adesso che si fa? Il gioco è fermo, sta a noi rilanciare. Sì, per carità, calmatevi. Ho un'idea che può risolvere tutto, senza dover ricorrere a un'altra guerra. Potreste perdere tutte le vostre picche questa volta. Il re dei cuori ha per alleati i fiori e i quadri. Lui sì che sa bleffare, è un vero asso. Veramente sono il jolly, ma lasciamo perdere. Dunque, sire, ho una proposta. Il re dei cuori è disposto a rinunciare ai suoi diritti. Se voi la smetterete di dichiarare guerra a destra e a manca. Mi sembra un'onorevole soluzione. Sia. Per la felicità di mia figlia e per la serenità del mio popolo, rinuncio a tutte le mie dichiarazioni di guerra, ovunque esse siano finite. E prometto di non farne mai più. Viva, che bello, viva. Tutto è bene quel che finisce bene. Dato che i due re sono ormai sciolti dai loro impegni, ho il piacere di annunciare un doppio matrimonio. Io sposerò la mia dorata quattro di fiori. E la mia mancata sposa, il 4 di picche, sposerà il suo amato 2 di coppe. 2 di coppe? Ma questo chi è? Da dove salta fuori? Sire, io sono un po', come dire, fuori dal mazzo. Io ero il dottore, ma non sarei proprio dottore. Sì, insomma, sono anche un po' dottore, ma... Insomma, sei dottore o sei impostore? Ho l'impressione... Io sono
sposo, questo è tutto. Basta, basta, caro amico. Lasciamo che i nostri ragazzi sposino quelli che amano. E la partita finirà con una vincita per tutti. Che bellezza! Due matrimoni! Perché non tre? Tre? Faremo una gran festa! Tre matrimoni. Tre matrimoni? Basteranno i mignet? Oh no, ai mignet ci pensiamo, no! Bravi! Mio caro Jolly, sei il nostro eroe. Non so come sarebbe finita senza di te. Sei un vero asso! Ma insomma, sono Jolly, il Jolly, il Jolly! Beh, mio caro, non te la prendere. Nessuno è perfetto. Thank you.
Thank you.